La Polizia di Stato ha dato esecuzione a un'ordinanza applicativa della misura cautelare del divieto di dimora nel territorio dei comuni della provincia di Agrigento, con prescrizione per non farvi rientro emessa dal GIP del Tribunale di Agrigento sulla richiesta della Procura della Repubblica nei confronti di un soggetto ordinario della provincia di Catania. L'uomo è stato ritenuto responsabile del reato di truffa aggravata ai danni di una donna perpetrata con le modalità del falso carabiniere. In particolare le indagini condotte dagli agenti della sezione reati contro il patrimonio della squadra mobile agrigentina, avviate a seguito della denuncia presentata dalla vittima, è emerso che l'indagato, unitamente a un complice minorenne, ha contattato telefonicamente la donna, qualificandosi falsamente come maresciallo dei carabinieri, inducendole in errore e facendole credere di essere rimasta inconsapevolmente coinvolta in una rapina. I due malviventi si erano poi presentati presso l'abitazione della stessa con il pretesto di dover effettuare ulteriori accertamenti, facendosi consegnare i monili in oro custoditi in casa. L'operazione si inserisce nell'ambito della costante attività di prevenzione e contrasto ai reati predatori, con particolare attenzione ai fenomeni che colpiscono soggetti vulnerabili, spesso presi di mira attraverso raggiri e artifici, a tutela della sicurezza e della fiducia dei cittadini. Le indagini della Squadra mobile di Agrigento sono in corso e la responsabilità penale del soggetto gravato da misura cautelare non è stata ancora accertata in via definitiva.